ragazza della sua mamma, ma piano piano aveva imparato a vivere nella sua foresta. Sapeva distinguere quale frutto era velenoso e quale no. Conosceva tutti gli odori e i colori. Se guardava in alto vedeva il suo cielo, una volta di foglie verdi tra quali filtravano i raggi del sole. Sapeva che la foresta era molto grande, ma sperava prima o poi di incontrare un suo simile. Un giorno, in cui si sentiva particolarmente sola e triste, si rivolse al suo cielo verde smeraldo. Cielo di smeraldo, sono rimasta sola. Anch'io sono sola. Sono sola, anch'io. Ma come puoi essere solo? Tu sei immenso. Immenso? Io non sono immenso. Sono il bonobo, la scimmia più intelligente della foresta. Sì, e più bella. Una scimmia! Bonobo! Ah, ok. Mi aspettavo che tu mi dicessi: complimenti! Sei... sono lieto di conoscerti! Complimenti! Sono lieto di conoscerti! Ma perché parli come una scimmia? Mi devi scusare, è che io non so chi sono e speravo me lo potessi dire tu. Alla fine sei la scimmia più intelligente, giusto? Certo, sono la scimmia più... intelligente! L'ho sentito! La scimmia più... intelligente! Ma che delusione! Sentiamo qui. Sono la scimmia più... intelligente! Vergogna! Sentite gli adulti. Sono la scimmia più... intelligente! Siete più bravi. Bimbi, sono la scimmia più intelligente! Ecco, quindi a guardarti assomigli un po'... lasciami pensare. Hai le strisce... hai un corpo bianco con delle strisce nere. No, oppure hai un corpo nero con delle strisce bianche. Ma sai che? Sei un bel rompicapo, sai? Non riesco a capire... Ma quindi non... Eh no, cara mia, sai, la vita è fatta di esperienze. Sì, la vita è fatta di esperienze. E quando diventerai grande, capirai tante cose. Così io decisi di intraprendere un bellissimo viaggio, allontanandomi della foresta. Dalla foresta, però solo di 10 metri, decina di metri. Ma ecco. Sei stato fuori dalla foresta? Sì, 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 sì. E lì, però, accade di tutto. Accade tutto. E poi, in quel silenzio, udì dei rumori. Sua. E poi all'improvviso, boom! E così mi avvicinai lentamente da lassù e vidi proprio tanti animali che avevano delle strisce come le tue. Sì, sì, sì. Però avevano un corpo marrone. No, no. Mi sto confondendo, secondo me ho bevuto un po'. Non lo so, ascolta. Ma perché mi racconti questa storia? Te l'ho detto, cara mia. La vita è fatta di esperienze! Sì! Ecco, ecco.